Ehi, ciao a tutti, bentornati su Broken Stories, io sono Flavio Troisi e di solito con voi parlo di narrazioni dark e immaginifiche. Oggi però lascio la parola a Lucio Besana, scrittore, sceneggiatore cinematografico di grande valore. Sarà lui a presentarci un libro davvero particolare, davvero intrigante e che secondo me dialoga con i tempi balzani, eccentrici e bizzarri in cui viviamo oggi. Gaza, Israele, Ucraina, Russia, Iran, Stati Uniti, non si capisce più un cazzo. Si capisce solo che probabilmente il mondo che abbiamo abitato finora non esiste più. E allora che cosa ci inventeremo in futuro? Che cosa? Per vivere in un mondo o comunque una vita degna di essere vissuta. La narrativa speculativa ci può dare qualche risposta, qualche suggerimento o comunque iniziare a farci ragionare. Per cui non vi aspettate una storiella di solo intrattenimento. Di intrattenimento ce n'è tanto, però c'è anche da porsi delle domande. In chiusura della recensione di Lucio, vi raccomando di restare perché vi voglio raccomandare un film che ha molto a che vedere con il libro e con gli argomenti della recensione. Un film tra l'altro fighissimo che vi consiglierò di guardare, perché così avrete una visione più completa, diciamo, di alcune delle tematiche che orbitano intorno a questa avventura, a questa storia, e anche ai quesiti che ci pone Stefano Tevini, che vi voglio ricordare che non è solo uno scrittore, ma è anche, oltre che un insegnante, un lottatore di wrestling. Quindi, insomma, ragazzi, non sottovalutatelo. A cazzarola dimenticavo, i libri segnalati sono acquistabili andando qui sotto nel link in descrizione, io ci guadagno una piccola percentuale, voi vi comprate dei bei libri e siamo tutti contenti. In più c'è lo shop di Broken Stories dove metto il meglio del dark e dell'immaginifico. Fateci un giro perché ci sono tante cose sfiziose da leggere, ma anche da regalare e anche ora da ascoltare, ok? Qua sotto. Ciao a tutti, ciao Flavio, ciao a tutti quelli che ci stanno seguendo. Allora, per chi ha iniziato da poco a seguire il canale, mi presento, io sono Lucio Besana, sono scrittore e sceneggiatore, sono un collaboratore puntuale di Broken Stories e intervengo di solito quando leggo dei libri che mi sembrano degni di interesse. Il video che registro oggi è in un certo senso il sequel di un video che ho registrato più di un anno fa. Uno degli ultimi video che ho mandato a Flavio, che è White Power di Stefano Tevini. Per chi non ricorda la recensione o per chi non l'ha vista, faccio un brevissimo riassunto. White Power è un saggio di critica letteraria dove Stefano Tevini fondamentalmente esplora l'universo narrativo, si parla proprio di romanzi di fantascienza, che ha costituito il nucleo ideologico e pragmatico del movimento di suprematista bianco, del movimento suprematista bianco americano, dei neonazisti americani. Un saggio di critica letteraria che ci porta a guardare veramente nel cuore di tenebra, diciamo così, simbolico del nostro presente. E questo video è un sequel per due motivi. Il primo e più evidente è che il libro che recensiamo oggi è dello stesso autore, che è Il manuale diffuso del guerrigliero psichico, sempre di Stefano Tevini, edito da Die Editore, che ringrazio per avermi omaggiato della copia, nella collana Intermundia curata da Claudio Culesco. Allora, perché vi parlo di questo libro di Stefano Tevini? Perché secondo me è un libro che a mio avviso, agli spettatori di Broken Stories può piacere, perché è un libro dove l'immaginifico fa da padrone, è un libro intelligente che si legge molto rapidamente, molto divertente, è una bella lettura, è un bel volo a tre, come dire, è un, è un bel tour nell'immaginazione dello scrittore, ecco. Molto molto bello, molto molto ben scritto. Allora, che cos'è il manuale diffuso del guerrigliero psichico? Di cosa parla? È un romanzo di fantascienza che è ambientato in un mondo non molto diverso da quello che si può trovare nei fumetti degli X-Men, soprattutto delle iterazioni più mature della saga della Marvel. Parla di un mondo dove esistono dei mutanti che hanno la capacità di cambiare la realtà con la propria mente. Il problema è che questo potere
è in realtà un handicap, perché da soli, pur avendo questo potere immenso nei confronti degli altri, non possono sopravvivere, perché il potere non è sufficiente per garantire la loro sopravvivenza e impedire loro di farsi sopraffare ed eliminare. E naturalmente una società come la nostra vede di pessimo occhio delle persone che possono influenzare la realtà semplicemente pensando. Quindi questi mutanti vengono contattati tramite questo manuale diffuso, che è fondamentalmente, da quello che ho capito, una serie di messaggi subliminali che soltanto questi mutanti possono percepire. Vengono quindi cooptati da un mentore che, attraverso questo primo libro di quella che probabilmente diventerà poi una saga, li educa fondamentalmente a una sorta di rivoluzione, una rivoluzione però che non ha basi ideologiche, non è che verrà portato al potere un credo politico o un altro, ma verrà semplicemente creato un mondo dove questi mutanti potranno sopravvivere. Potranno sopravvivere senza dover essere costantemente perseguitati, quindi non sono un gruppo di personaggi spinti da una motivazione politica, e questo diventa importante per quello che diremo poi, ma sono spinti dal banale, umano, universale desiderio di sopravvivere. Questa è la storia, scritta da Stefano Tevini con uno stile asciutto, scattante, che non perde mai l'attenzione del lettore, e strutturata in maniera davvero, davvero insolita. Il romanzo fondamentalmente alterna due tipi di capitoli. Ci sono dei capitoli dove il mentore di questi ragazzi spiega loro, come in una lezione scolastica, come devono comportarsi, come devono diventare, che tipo di cambiamento devono abbracciare per diventare dei guerriglieri psichici. E ci sono altri capitoli che secondo me sono i più interessanti del romanzo in assoluto, dove questi ragazzi, come una forma di esercitazione in classe, tentano di concepire, unendo il potere delle loro menti, una simulazione del mondo se loro, con il loro potere, ne cambiassero una parte. Quindi sono scenari dove la parola speculazione dove il genere speculativo, diciamo così, viene esplorato veramente fino in fondo, perché si vede proprio come, cambiando un parametro del mondo di questo libro, vengono cambiate tutta un'altra serie di cose a effetto farfalla. Quindi, per esempio, se questi mutanti costituissero uno stato autonomo, dove soltanto loro possono vivere, quanto questo garantirebbe la loro sopravvivenza, oppure che cosa succederebbe nel mondo per distruggere questo stato autonomo. Ecco. E questi capitoli sono veramente dei piccoli capolavori di letteratura speculativa, sono gradevolissimi da leggere. Lo stile di Stefano, nonostante parli di argomenti estremamente complessi, è sempre molto trasparente per il lettore, si offre al lettore con grande trasparenza sempre in questo libro. Quindi abbiamo un romanzo con un tema fondamentalmente supereroistico, affrontato con grande maturità, affrontato con grande rischio stilistico, grande sperimentazione stilistica, che si legge molto rapidamente, che è divertente, che offre un sacco di spunti, e che per questo, secondo me, è un romanzo da leggere. Ve lo consiglio, se vi interessa trovate il link qui sotto. Qual è il secondo motivo per cui la recensione a questo romanzo è un sequel della recensione di White Power? Perché in un certo senso White Power sembra lo studio preparatorio alla scrittura di questo romanzo, in un senso particolare. Allora, all'inizio del suo libro, Stefano Tevini introduce una prefazione che si intitola Invocazione agli dei prima della guerriglia. Nell'invocazione agli dei prima della guerriglia, il buon Stefano fa una sorta di evocazione alla musa, come nei poemi epici, come nei poemi del Rinascimento, e in mezzo alle influenze che si possono immaginare, per esempio i fumetti di Grant Morrison, cita anche, anzi dedica gran parte di questa introduzione a uno dei testi che lui esaminava in White Power, che è The Turner Diaries di William Luther Pierce III. The Turner Diaries è un libro pericoloso perché non soltanto ha federato il neonazismo americano attorno a un ideale preciso. Turner Diaries è un romanzo di fantascienza distopico che parla di un mondo dove vige la dittatura del politicamente corretto. Naturalmente, un romanzo estremamente tendenzioso nell'esposizione delle sue idee, assolutamente non intellettualmente corretto, ecco.
e, e che ha anche dato poi invece delle indicazioni pratiche su come montare una guerriglia, cioè molti terroristi che hanno agito negli ultimi 20-25 anni avevano The Turner Diaries sul comodino, ecco. E quindi fa un po' paura, fa un po' specie vedere che questo libro, che per i danni che ha fatto può essere tranquillamente considerato un libro maledetto tipo un Necronomicon, tra gli ispiratori del manuale diffuso. Però quali sono i punti di contatto tra The Turner Diaries e il manuale diffuso, ma quali sono soprattutto i punti di divergenza? I punti di contatto è che The Turner Diaries è un romanzo che appunto cerca di promuovere, cerca di muovere qualcosa, cerca di creare un movimento, ecco. E lo fa dando appunto, come vi ho detto, una visione tendenziosa della società e un modo per agire. Dà proprio delle indicazioni di prassi, ecco. Il manuale diffuso in qualche maniera ha quello scopo lì anche, cioè è il primo mattoncino, se vogliamo, in questo romanzo c'è il primo mattoncino per costruire un movimento di opposizione, di resistenza a quello che è un paradigma che è, in questo caso il paradigma capitalista, che potrebbe tutti quanti, appunto, che potrebbe schiacciarci tutti quanti. Oramai il capitalismo ha offerto un lungo periodo di prosperità, ma oramai si è rivelato uno scorpione e noi stiamo vivendo la puntura della sua coda in questi anni, ecco. Ehm, e... Però qui c'è poi la grande differenza tra il manuale e The Turner Diaries. Stefano Tevini però non ne fa mai un discorso di ideologia politica, cioè in questo romanzo di politica, in realtà di politica ideologica non ce n'è poi così tanto, anzi ce n'è veramente poca. Questi personaggi sono mossi, come vi ho detto, dall'intento di sopravvivere. E questo rende il romanzo già molto più universale, ma non soltanto. Questo non è un romanzo che dà dei precetti politici, è un romanzo che offre una riflessione politica. Se noi assumiamo il concetto di buona letteratura come una letteratura che ti fa fare delle domande e che non ti dà delle risposte perentorie, allora qui siamo nella buona letteratura. Perché Stefano Tevini ci pone una domanda con questo romanzo, sembra porci una domanda con questo romanzo che è piuttosto provocatoria, in realtà. Stefano in questo romanzo, quello che è, secondo me, l'insegnamento che possiamo trarne, l'insight che possiamo trarne, è che non possiamo far valere le nostre idee finché non ci uniamo e non le difendiamo collettivamente. E la domanda che questo romanzo sembra in qualche maniera proiettare sul lettore è: ne sei capace? Sei capace di uscire dal paradigma individualista e di fondere la tua volontà a quella di molte altre persone per il sostegno di un'unica idea o per il sostegno di quella che è la tua visione del mondo, per il sostegno della visione del mondo che vorresti? Ecco. E l'ho trovato quindi un espediente potente per smuovere qualcosa nel lettore, smuovere qualcosa di non necessariamente rivoluzionario o iconoclasta, perché la risposta che puoi anche darti è no, non ne sono capace, non credo nell'umanità fino a questo punto. Ma prezioso comunque perché avvia una riflessione che trovo sempre più raramente nei romanzi che leggo, ed è una riflessione proprio politica, è una riflessione di quello che possiamo fare per cambiare le cose e come possiamo farlo. Per questo quindi io vi consiglio questo romanzo, che è come vi ho detto, una lettura estremamente gradevole, che però va, se gli permettete di farlo, va molto a fondo con le sue domande. Manuale diffuso del guerrigliero psichico, di editore Collana Intermundia, e Stefano Tevini è l'autore. Lo trovate, se vi interessa, al link qui sotto. Fateci sapere se l'avete letto, fateci sapere che ne pensate, fateci sapere se vi è piaciuto, come rispondereste alla domanda credo centrale di Stefano Tevini. E detto questo, vi saluto e ci vediamo alla prossima. Ciao ragazzi. E quindi ringrazio Lucio per questa recensione, come sempre accurata, puntuale, analitica, chirurgica direi. E sulla tematica i diari di Turner e questi suprematisti bianchi americani fuori di testa, vi straconsiglio, come vi avevo promesso, di guardare un film che a me è piaciuto a palla, e si chiama The Order con Jude Law, un Jude Law stanco, imbolsito e anche con una bella calvizie, insomma davvero poliziotto dalla vita grama.
The Order lo trovate su Prime, guardatelo perché è veramente un film che dice tanto, racconta moltissimo e ci dà appunto un bel quadro insieme insomma, della palude ideologica in cui sguazza tanta America e forse non solo.